Bentornati amici modellisti e non solo. Oggi il secondo episodio per la realizzazione della mia nuova basetta e del mio nuovo piccolo diorama. Nella prima puntata che abbiamo visto vi ho lasciato con la struttura della casa realizzata e costruita. Oggi andiamo a rifinirla e a costruirla per la pittura e a prepararla per la pittura. In questa prima fase ho voluto provare il prodotto dell'H che avete visto per dare un senso di più mosso e un senso di più ruvido all'intonaco della struttura. Poi, successivamente, con del gesso alabastrino, ho ricoperto nuovamente la superficie. Quindi, una volta realizzata la struttura con il foam blu della H, ho, sempre con il prodotto della H che viene utilizzato per i terreni, realizzato la prima parte dell'intonaco. Poi, successivamente, con il gesso, ho creato un secondo strato di intonaco, per renderlo più liscio e più ruvido allo stesso tempo. È stato un esperimento, sicuramente vi consiglio di utilizzare solamente il gesso o eventualmente lo stucco per muri. Il prodotto in questione non è adatto in quanto rimane un pochino troppo ruvido. Anche una volta carteggiato, come avete potuto vedere prima, rimane sempre troppo effettivamente fuori scala, quindi diciamo che con il gesso ho dovuto cercare anche di realizzare e di assottigliare un pochino di più quell'intonaco che avevo fatto. In questa fase dovete cercare di essere precisi per realizzare la struttura al meglio possibile. Ora, una volta che era finita la parte di muratura, mi serviva iniziare a realizzare il tetto, la copertura del tetto. In questo caso ho voluto realizzare dei lastroni, diciamo così, con questo materiale da sbalzo, con questo lamierino da sbalzo. Ho quindi ripreso la misura del tetto stesso, che era già stata fatta, come vi ricordo, in balsa, e poi, come vedremo tra poco, ho iniziato semplicemente a incidere su questo lamierino. Questo strumento appuntito è stato utile in questo caso proprio perché, come vedete, ha permesso di incidere veramente il lamierino e ha permesso quindi di movimentare il lamierino stesso e ha permesso di realizzare questa copertura particolare a lastroni. È un lavoro che mi ha portato via un po' di tempo, in quanto ovviamente ho dovuto fare pezzo per pezzo, con molta calma e cercando di prendere le misure. Ho provato a posizionarlo poi sul tetto in balsa che avevo realizzato e una volta che era tutto ok ho incollato e ho cominciato anche in questo caso ad aggiungere dei dettagli.
sempre lavorando con il Plasticard e con molta attenzione e pazienza, incollato il tutto poi con una cianacrilica. Successivamente quindi ho preso le misure sempre sul Plasticard per realizzare il portone. In questo caso il portone si andrà ad aprire verso l'interno. Anche in questo caso ci ho messo un po' di tempo per dettagliare e per costruire tutta la parte del portone, che è stata quindi prima di tutto ritagliata dal Plasticard, poi è stata ben posizionata e ben incastrata nella struttura muraria per vedere che tutto fosse ok. Ho ripreso poi nuovamente le misure, ho visto come poterla posizionare e anche in questo caso per fortuna filava tutto abbastanza liscio e quindi è servito a scartavetrare il minimo indispensabile. Anche in questo caso ho continuato a dettagliare il portone, sempre con del Plasticard. Quindi diciamo che fino adesso in questa struttura ho utilizzato il Blue Foam della AK come base, la balsa per la struttura, successivamente il prodotto per i terreni della AK per la parte muraria insieme al gesso, ma potete utilizzare anche lo stucco come vi dicevo poco fa, e successivamente per definire i dettagli ho utilizzato sia il lamierino da sbalzo che il Plasticard. Diciamo che in questo caso sicuramente il Plasticard è uno strumento necessario e fondamentale per alcuni dettagli. Infine ho voluto rinforzare anche la parte interna del portone con della balsa. Anche in questo caso forse aver preso un Plasticard più spesso avrebbe evitato questo piccolo inconveniente, diciamo, o comunque quest'altro ulteriore lavoro. Vediamo che il portone e la struttura della fabbrica cominciano a star bene insieme. Questi tre Plasticard, questi tre diversi profili di Plasticard sono stati utili per i passaggi successivi.
Infatti ho voluto realizzare adesso il finestrone sopra al portone. È stato anche qui un lavoro piuttosto delicato e difficile, in quanto ho dovuto cercare di incastrare il tutto al meglio possibile. Poi parliamo, come vedete, di pezzi piuttosto piccoli. Anche questo passaggio è stato fatto con molta attenzione e ho incollato le varie parti in questo modo, cercando di essere molto delicato, in quanto effettivamente è un attimo e si scolla tutto nuovamente. In questo caso anche la colla Tamiya per plastica è ok per incollare il plasticard. Ok, ecco qui, ho fatto aderire quindi questa prima parte, ovvero la struttura interna della finestra. Infine, come vi dicevo, devo iniziare a realizzare la vera e propria finestra. E in questo caso, sempre con del plasticard, sempre con dei profili differenti, ho cercato e ho iniziato a prendere le misure e a vedere come poterla realizzare. La cosa buona del plasticard è che si taglia anche molto agevolmente. Come vi dicevo, questo profilo ad H o ad U, vanno bene entrambi, è stata la base per realizzare la finestra. In questo caso parliamo di una finestra veramente piccola, come vedete ho i profili di plasticard piuttosto piccolini, ma per un buon dettaglio secondo me sono necessari. Anche in questo caso molta pazienza, molta attenzione, molta tranquillità e soprattutto molta calma, in quanto basta poco e tutte le parti che sono state incollate saltano nuovamente. Eccola realizzata la struttura della finestra e ho provato a metterla già nella sua posizione. La lascerò ovviamente aperta e effettivamente sembrerebbe andare tutto ok. Vediamo anche qui il dettaglio già del tetto e dell'intonaco. Questo è quello che vi dicevo, è rimasto un pochino poroso, un pochino ruvido e sicuramente la prossima volta farò direttamente con il gesso o lo stucco. In questo caso una nuova follia, una nuova piccola autocostruzione, blister di medicine. Che cosa ci farò con questo blister secondo voi? Vediamolo subito. Innanzitutto vi dico, lo sto tagliando a misura. Sto prendendo solamente la parte del blister nel quale c'era una pillola. Buco la parte superiore. Anche in questo caso fate piuttosto attenzione perché è plastica molto leggera.
Ho inserito poi un sostegno in metallo. Avete già capito che cos'è forse? Ho incollato ovviamente il blister alla struttura metallica e ho piegato in questo modo. Ok, con un po' di attenzione. Avete già capito di che cosa si tratta? A brevissimo lo vedremo. Verrà posizionata qui e sarà, ed eccola qui in opera, una lampada, una luce esterna, che sicuramente in una fabbrica ci poteva stare benissimo. Quindi aggiungiamo ai prodotti utilizzati anche un blister di una medicina e del metallo, un filo metallico. In questo caso vi ho lasciato anche tutti i vari passaggi che mi hanno portato a definirlo. E infine qui vi faccio vedere come il portone è stato dettagliato anche con dei piccoli bulloni che sono stati fatti anche in questo caso con il plasticart. Non ve l'ho voluto far vedere in quanto è una tecnica che ho già utilizzato altre volte, ad esempio per il traliccio metallico del diorama dell'Urbex, che potete ovviamente vedere sul mio canale. Finalmente era arrivato il momento di iniziare anche ad incollare questi dettagli, quali ad esempio il portone. Ecco la struttura. Diciamo che quindi in questa parte del video vi ho mostrato tutta la seconda parte di realizzazione della fabbrica. Spero che anche questa seconda parte vi sia piaciuta come la prima e ci vediamo nel prossimo video per la realizzazione della pittura e poi vedremo. Buon modellismo a tutti e alla prossima!